Stai a destra, mi è dentro a due Mi è dentro a due, si è dentro a due, no Mi è dentro a destra, mi è dentro a due al muro a sinistra due sale metti i squalessi a destra due sale a destra a destra quattro al bianco più destra stacca in peggiore sinistra uno dai largo stacca in peggiore sinistra 1, 50, infezione destra, 50, al 1, destra 3, 9, stacca a sinistra 2, infezione destra, 50, sinistra 5, a cannello sinistra 5, 30, a cancello 1, 100, arrovescio destra 6, arrovescio stacca a sinistra, 4, 50, destra 3, tieni, sinistra 4, tieni, 3, tieni, sinistra 4, tieni, e destra 4, 20, sinistra 4, tieni, e destra 4, apri, 4, apri, vai 20, sinistra 3, stringe, e sinistra 4, vai, 4, vai, a cannello sinistra 5, dai destra, e destra 3, di tarda, 50, vai, a sinistra, scicata destra 4, 2, destra 4, apri, e destra 4, tieni, e sinistra 5, 50, sinistra 4, sinistra 4, occhio sinistra 3, 30, tieni, rovescio, destra 4, sacri, e sinistra 3, 30, tieni, 50, al gatto, destra 5, sul nostro stacca, sinistra 4, 30, tieni, 20, stacca, destra 3, sinistra 3, apri, sinistra 4, sacri, e destra 4, venti, tieni, e sinistra 3, apri, 50, al gatto, destra 5, e sinistra 5, stacca, destra 5, sinistra 5, 50, sinistra 4, tieni, per destra 3, e sinistra 5, per destra 5, la rovescio, sinistra 4, 30, tieni, per destra 5, per destra 4, e sinistra 5, per destra 5, per destra 6, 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 per destra 7, per destra 6, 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 per destra 7, Occhio, stanza, scigate per la sinistra della 4 Vai in giro Allora, destra 3 E 2 Unistra 4, la sinistra, per destra 2 Destra 2 Vai, al bar Unistra 4, avvi, vedi All'albero, sinistra 3 E sinistra 3, sacrifica, stanza, destra 4, tieni Destra 4, tieni E sinistra 4, tieni, per destra 2, no 2, no Sinistra 4, l'altra Sinistra 4, tieni E sinistra 4, sforza Sinistra 5 Sinistra 5, sacrifica L'altra 4, avvi, al sinistra 3, tieni Più del 2 Vedi Destra 2, no Ate, dentro Sinistra 5, avvi, al sinistra 3, tratta, tieni 3, tratta, tieni E adesso a 2, venti Tieni 2 milioni 2 milioni 2 milioni con il 3-4 alas 4 milioni 50 5 milioni 5 milioni 4 milioni al pano 4 milioni Sporta, corse d'antia, per destra lento, tre, nove, vedi, sinistra quattro, sinistra cinque, vedi, sinistra quattro, dretta tieni, al valo sacrifica, e arravescio, destra quattro sacrifica, per sinistra tre apri, tre, apri, e arravescio, destra quattro, vedi, sinistra quattro, sinistra quattro, vitamina, sinistra quattro, sinistra quattro, et arravescio, destra quattro, Grazie a tutti.